La sposa ha detto niente cazzi Ho preparato tutto Magliettina Occhialini Spogliarli sta tutto a posto Bungie Jumping Fammi un rullo di tamburi Cazzini ovunque La tazza con cazzo È un po' troppo Però mi dovete sempre Sempre tarparare Io sono vegana Non credo che sia il caso Di andare all'argentino Ma teniamo un cucino massimo Per favore Ma lei mi raccomando Ciao Ciao Che cosa fate? Cosa fai? Ci lo mettiamo Non facciamo queste cose No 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 Dobbiamo proteggerlo a noi vale Ma perché volete continuare Con queste tradizioni inutili? Ci stiamo preparando Per andare all'addio al nubilato Ciao Uh Giulie Cosa stai facendo? Procci vai Stiamo per partire Non ci preparare Non ci farei più su dirette Non è volato il telefono un attimo Madonna Ma due giorni per un addio al nubilato Non è un po' troppo Oh braga ci aspetta Dai sapete che io sono stegno Sono un goccino eh Sì Ah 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 E' l'ho fatta Tuarco Tuarco molto bene Ah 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 Uh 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 Perché non facciamo qualcosa di raffinato? Eeeh Comunque questo è l'addio al nubilato più bello della mia vita Ah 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 Grazie a tutti.